Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Oggi ho creato una nuova poesia dal titolo La morale vera. Spero che dopo la condividerete su tutti i contatti di Whatsapp e se non siete ancora iscritti al mio canale YouTube, digitate Savinotesse e attivate la campanellina per le notifiche. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia perché credo che ogni umano debba possedere dei pensieri giusti relativi alla persona che ha i propri costumi e appunto nella società li dimostra. Perché ogni volta un uomo confonde il bene col male in base alla sua vita e alle usanze che a volte sono positive o negative in base a quelle che ha imparato nel corso della sua vita. Invece la morale vera e il rispetto verso anche le più delicate situazioni tutti meritano un immenso riguardo. Bisogna rispettare un po' le regole del vivere civile e di stare bene in una società con galanteria, attenzione e senso di responsabilità sia giuridico che sociale appunto. La vera morale è profonda e ogni uomo dovrebbe imparare ad agire con scienza e coscienza e conoscenza. Sono tre parametri bionivoci che sono vicini uno con l'altro. Bisogna avere molta conoscenza nella comprensione dei problemi altrui appunto per stare bene in una società chi è più fortunato dovrebbe un po' tendere verso chi ha bisogno di qualcosa quindi dal punto di vista morale bisogna equiparare un po' i concetti e tutto ciò che serve alla società per stare bene. Vi leggo appunto la poesia La morale è vera. Ogni umano crede di possedere pensieri giusti relativi alla persona ogni persona ha propri costumi e alla sua società li dimostra. Ogni uomo a volte confonde il bene e il male in base e nella sua vita propende a lottare per affermare le idee. La morale vera è il rispetto verso anche le più delicate situazioni tutti meritano immenso riguardo per le proprie sofferenze ed emozioni. La morale vera è profonda Ogni uomo dovrebbe imparare Agire è la scienza che confronta e insegna a tutti a comprendere Grazie